Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare in cimitero. Ognuno l'ha da fare questa creanza, ognuno ha da tenere questo pensiero. Ogni anno puntualmente anch'io ci vado e con i fiori adorno il loculo Marmorizio Vincenzo. Stanno mi è capitata un'avventura. Maronna, se ci pensi che paura. Beh, ma poi facete un'anima e coraggio, eh? O fate chi statemi a sentire. S'avvicinava l'ora della chiusura. Io tomo stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo di Belluno, ardimentoso eroe di 1000 imprese, morto l'11 maggio del 31. O stemma che la corona in coppa a tutto, sotto una croce fate lamparina, 3 mazze rose con una lista lute, cannellotte e 6 lumina. Proprio azzeccata la tomba sto signore incesteva un'altra tomba piccerella abbandonata, senza manco un fiore. Per segno solamente una crocella, e in coppa a croce appena si leggeva Esposito Gennaro ne Turbino. Guardando che pena mi faceva, sto morto senza manco una lumina. Questa è la vita in che a me pensavo, che ha avuto tanto e che non aveva niente. Sto povero Maronna si aspettava che pure la tomba non era pezzente. Mentre fantasticavo sto pensiero, si era già fatta quasi mezzanotte. Ero monette chiuse, prigioniero, morti paura non si cannellotta. Tutta nutrata che fecca lontana. Due ombre, avvicina a parte mia. Pensai, sto fatto a me mi pare strano. Sto incacciato, dormo o è fantasia? Ata che fantasia, ero un marchese, con tubo, la caramella e con la pastrana. Chi l'ha preso un brutto arnese, tutto fedente e con una scopa in mano. E che certamente Don Gennaro, o morto poveriello, o scopatore. In testati non c'è vecchio chiaro. Son morto e si ritira la questura. Potevano starmi quasi un palmo, quando il marchese si fermai a botta. Savota! E tomo, calmo, dicette a Don Gennaro. Giovanotto! Da voi vorrei sapere, vile carogna, con quale ardire, come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono blasonato. La casta è casta e va si rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellitela alla spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. Fa dopo quindi che troviate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia, io non vi avessi fatto questo duardo. Mia moglie è stata a fare sta fesseria. Io che potevo fare se ero morto? Se fosse vivo vi faria contento, pigliasse la casciolella che è qua addosso e proprio morì in tale momento me ne trasisse rintanato fosse. E cosa aspetti, o turpe malcreato? Che di la mia le giunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato avrei già dato piglia alla violenza. E fammi vedere, piglia sta violenza, la verità, perché mi sono scocciata da sentire. E si perde la pazienza, mi scordo che sono morto e sono ammazzato. Ma che ne credi essere, non Dio? Carin, devo capire che siamo uguali, morto se tu e morto so pure io. Ognuno come nato è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti paragonarti a me che ebbi Natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali? Tu guarda Natale e Pasqua e Epifania, devo mettere in capo in ta cervella che sei malato ancora di fantasia. A morto sai che lei è una livella. Un re, un magistrato, un grand'uomo, trasino sto cancello ha fatto punto che ha perso tutta la vita e pure un uomo. Tu non ti hai fatto ancora che sto conto. Perciò stammi a sentire. Non fa ore stivo. Supportami vicino che te importa. Sti pagliacciati fanno solo i vivi. Noi siamo serie. Apparteniamo alla morte.